La rabbia dell'amabecco dilaga con un grido forsennato. Concentrazione. L'oscurità eterna. Il vuoto profondo. Questa cosa deve morire. Finché ci sarà equilibrio, non potremo arrenderci. Non ho una tribù. Ho una casa. Tartaruga immota! Condivido il destino di Ionia. Chiarisciti con i tuoi dèi. Cammino con te, drago di mezza estate. Il serpente che avvolge il mondo. Sì come l'acqua. Versatile e indomabile. Passivo e potente. Navigo tra diverse esistenze. Ash, alla cenere. Conosci il silenzio. Ash, non puoi piegare la volontà del Freljord. Poiché prospera nel conflitto. Non cederemo. Ci ribolle il sangue. Il Freljord è una voce. Il mondo, un coro. Non prendere nulla. Offri tutto. Una volontà incrollabile. La tigre inizia la caccia. La nostra furia non ha limiti. Blocchi il passaggio degli spiriti. Calmo il caos dei pensieri. Perdona la brutalità, Argo Granchio. Forza della tigre! Il silenzio è un dono. Chi cammina con gli spiriti si adatta ai loro bisogni. Libererò le menti che hai corrotto, orso dalle mille ferite. Il mondo si muoverà per noi. Svegliati, tartaruga! Smetti di pensare. Colpo di mezz'estate. Flusso invernale. Guidate la mia mano. Gli spiriti di Ionia sono con me. Chi è in grado di resisterci? Risvegliati, tigre! L'ascesa della Fenice! La violenza è necessaria. La fine. L'inizio. Forza dello spirito! Accogli la morte. Inamovibili. Lo spirito di Ionia ha sofferto. Ma col tempo, le ferite si rimarginano. I nomi sono potenti. Molti spiriti mi hanno affidato il proprio. Eheheheheheheheh! I luposcuri ululano, ansiosi di nutrirsi. Ruggito Primaverile! Cadi come foglie da una pianta. Nell'equilibrio, tutto prospera. La prossima volta, la Fenice risorge dalle sue ceneri. Addestrando gli accoliti di Hirana ho appreso la pazienza. Crescita di Primavera! Ti libererò da questa prigione, messaggero! Scorri come l'acqua! Mostrami cosa hai imparato, Karma. Il ciclo continua. Rimandiamo le chiacchiere. Sopporterò il peso del mondo, fino al mio ultimo respiro. Hai dei pensieri chiassosi! Vuoi combattere? Il nemico festeggia quando dovrebbe piangere. Restituiscimi seggioani, Valir! O te la strapperò con le zanne e gli artigli! Madre orsa! Nel Freljord la tranquillità è morte. A Ionia è vita. L'anima del drago è la vita stessa. Siamo i custodi della vita e della morte. Giriamo la ruota della vita. Mortale, spirito. Io vago tra due mondi. L'ultimo mistero della vita. Ci pieghiamo, ma non ci spezziamo. Sorgi dalle ceneri. La mia anima ha riposato. Riproviamo! Seguiamo le orme del destino. Sento che brami la mia mente, Valir. Ma non mi avrai mai. Percorro il sentiero arso dal drago. Sono braccato dai rimpianti. Ma non posso voltarmi. Affrontiamoci. Tartaruga saggia! Per seguire gli spiriti, devo conoscere i miei limiti. Ora siamo noi, il re delle belve. Abbaia di meno, mordi di più. Abbaia di meno, mordi di più. Il tuo sacrificio guarirà questa terra. Pugni di Hirana! Ricomincia il ciclo! Lì, mio spirito. Mostreremo loro la vera maestria. La ritirata non è un male. Guariamo e riproviamo. Chiama il drago e risponderà con le fiamme. Io e la tigre cacciamo sulle montagne, con artigli taglienti e anime ruggenti. Sì, conosco bene la furia del drago. Siamo ancora una cosa sola. Fiamme stive! Che lo spirito di Ionia ci guidi entrambi, karma. Spiriti, guidatemi! Un sacrificio necessario. Non serve aiuto. Sono tutto. Non sono niente. L'autocontrollo è potere. So di averti deluso, Sejuani. Mi farò perdonare. Ruggito d'autunno! Risvegliati, Fenice! Proteggiamo ciò che è nostro! Spirito, farò tesoro della tua benedizione. Sanne e artigli! Fiamma purificatrice! Sento le urla della belva, perfino ora. Corpi di pietra, cuori di vetro. Vento d'autunno! Spiriti di Ionia, avi delle terre antiche, restate al mio fianco. Fenice ardente! Lì, mio spirito. La maestria sarà la nostra vittoria. Guardiano vigile! Protettore valoroso! Io e Madre Orsa difenderemo il mondo! I nostri cuori possono vacillare. Ma la corazza resiste. I nostri cuori, una casa. Canzone d'estate! Proteggiamo i nostri cari. Noi siamo eterni! La morsa del freddo. Il tocco del gelo. Il vento ululante. Sono a casa. Conforto dell'Orsa! Ma da dove arriva questo vento? L'Orsa si sveglia dall'etargo. Pace interiore. Pace interiore. Pace interiore! La tartaruga torna nel guscio. Stabilità e forza! Cacciamo da soli. Hai imparato molto, Karma. La prossima volta andrà ancora meglio. Richiamo d'inverno! Vita e morte sono passeggere. Rinasci. Risvegliati, Orsa! Benedici la mia via, Argo Granchio. Hanno distorto il tuo spirito, messaggero. Ma lo libererò. Non un altro passo. Abominio. Ti strapperò il vuoto dal corpo. Dentro di te ci sono due lupi. E non sono simpatici. La tua fame non sarà mai saziata. C'è speranza per la pietra spaccata. Siamo instancabili. Se, Juani, non volevo che finisse così. Mi dispiace. Insieme ci alleniamo bene lì. Siamo compatibili. Una grande belva merita una morte nobile. Nascita. Morte. Rinascita. Un ciclo ineluttabile. Un po' più salterino del solito. Mente fiera. Anima avvelenata. Morte. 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 Siamo la tua rabbia. Moriamo e nasciamo ancora. Un po' più salterino del solito. Un po' più salterino del solito. Grazie.